Musica Andiamo a fare il ritardo alla luce Come dicevano oggi? Siamo già in ritardo tra l'altro E' uno alla volta quello Luce Illumina Signore il mio cammino So la speranza nella lunga notte Se l'animo vacilla o si impaura Rivigorisci e salva Come avete visto e sentito Anche quest'anno il rito della luce è stato rispettato Ecco i ragazzi in pausa Tanto questi mani non lavorano Grazie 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 Grazie